Nel pollaio di gigetto c'è proprio un bel galletto che canta tutto il dì e fa sempre chi-chi-ri-chi. C'è poi una gallina di razza sopraffina, di uova ne fa tre e fa sempre cocco-dè. Poi c'è un piccolo pulcino giallo svelto e birichino con il suo pignotino dice qui ci sono anch'io. Una paperella là fa sentire il suo quacqua tutti vanno a riposare e gigetto li va a contare. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci polli! Ciao bimbi!